dimmi che fai silenzioso in disparte dimmi perché non rispondi all'appello se faccio il mio e tu fai la tua parte tutto è più facile tutto è più bello no non è vero che poi è sempre uguale non dare ascolto a chi dice lo stesso se resti fermo a guardare non vale se vuoi cambiare partecipa adesso pensa e decidi che vuoi prima che qualche d'un altro decida per te